Ma dove cavolo si è cacciata, Fere? Mi ha detto di venire qua per fightare! Sono mimetizzata, Steph! Ti sei nascosta? Non mi troverai mai, no, mimetizzata, è diverso, Steph. Ah, eccoti! Ciao, Fere! Vai via! Ma che cavolo, non hai il tuo nome! Sei diventata della cobblestone e tutto quel tono è diventato cobblestone! Ma anche tu sei cobblestone, Steph! Ah, hai ragione! Che pensi di essere immune? Ah, ma quindi, tipo, faccio così e non mi vedi più! Che meno! Ti inganna un pochettino l'ombra, eh! Però diciamo che... No, non c'è nessuna ombra! Mentre sei tutto felice di fightare, non è che sei poi così facile da vedere! Interessante, Fere! La sfida di oggi con i fucili sarà molto interessante! In più, non so se hai notato, ma ci sono due torri altissime... Sì, che le ho viste! ...che potremo sfruttare durante le battaglie! Ovviamente pro e contro, perché di pro hai che vedi dall'alto e quindi più faccia di trovare l'altro! Di contro hai che sei molto più esposto e quindi rischi molto di più! In ogni caso, io torno già nella mia base perché voglio subito fightare e ti voglio spaccare la faccia! Vuoi far vedere le armi? Sì, c'è il car... Fucile da cecchino, poi un nuovo tipo di pompa molto interessante con munizioni di tutti i tipi Abbiamo quelle normali, quelle incendiarie, quelle esplosive e quelle velenose E poi la Desert Eagle perché è troppo bella, non si può non usare, lo sappiamo tutti È un'arma fantastica! Esatto! Volevo dirti una cosa, che quest'oggi, non avendo da premere control per non farci vedere con il nome Sarà molto diverso il ritmo delle partite, secondo me! Cambierà molto! Sei pronta? Sì, prontissima! Vado, inizio! Sì, let's go! Allora, io conosco Fere e le sue tattiche, lei vorrà andare immediatamente su una torre Infatti ci sono già Perché la conosco molto bene Però... Ti posso sniperare! Da dove mi hai visto, Stas? Era sulla torre più alta della tua... Ma la tua è più alta però non vale! Ho fatto maluitata perché è troppo zoomato, eh! È molto sì! È zoomatissimo! L'ho presa o non l'ho presa? E alla fine ti avevo preso Allora, c'è da dire che la torre, non so se è anche la tua cos'è, è una sorta di balconcino Quindi è molto difficile vedere Allora, l'ha messo l'assistente segreto in modo tale che noi non ci potessimo buttare poi sulle varie colonne Perché altrimenti inizia a far parkour e sparare e diventa un delirio No, ho fatto bene, ho fatto bene Allora, aspetto che ti riprendi il tuo fucile, io torno già a mimetizzarmi in mezzo all'arena Allora, mi devo tornare pure a mimetizzare perché ho perso la mia bellissima tuta di pietra Quindi un attimino che me la rimetto Ok Ma metti! Ok Dovrei essere di pietra, sì Guardate qua, Steph Ok, io ci sono già Allora, ricarico E forse ti ho anche visto Ci sei? Sì Io ho già iniziato È già partita, Steph Ok Questa volta so che non andrà sulla torre perché gli è andata molto male e non lo fa due volte di fila Però, porca miseria, temo di non vederti Temo di non vederti manco se mi passi di fronte dato che siamo della cavolo di cobblestone in mezzo alla cobblestone Allora, io però mi hai visto perché Ti sei zittito, quindi se ti sei zittito vuol dire che mi hai visto No, pensavo ma mi sai di no Non si fida, eh? Non si fida, Fer ha paura Ha paura di essere sniperata in testa Ho una tattica ben precisa, però funziona solo se ti trovo prima che tu mi vedi Beh, sai, quello è scontato Perché altrimenti non funziona, Steph Ma stai nel mentire? Ma sei fermo? Cioè, sei fermo o stai correndo? No, io sono fermo Come sei fermo? Già Io sto correndo da una parte all'altra e non ti ho mai visto BAM! Ti ho preso Oh, porca miseria Cavolo, ho zumba tu per sbaglio E anche io mi sono confuso Oh, ti ho preso Maia, porca miseria Oh, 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 oh E Steph muore Vendetta Ed è quando hai imparato a sparare col fucile da caccia, Fer? Adesso In questo esatto istante Non lo sapevo fare, Steph Cioè, mi hai fatto un headshot, secondo me Che secondo me? Porca miseria Uno pari col cechino Quindi facciamo la sfida finale per vedere chi è il mastro cechino Poi si cambia arma Io sono già partito Ferettina, ferettina Steffettino, steffettino Arriva alla tua fine Paura Cavolo Comunque è difficilissimo vedersi, eh Lo so Io prima ti ho visto solo perché comunque mi hai sparato E avevi il fucile in mano Non ti vedo, porca miseria Non ti vedo Sembra più insidioso fatto tutto così uguale con questi blocchi, eh Sembra molto più difficile Mi ha visto Ti ho presa? No Ma porca Dove sei? Non ti vedo Tira fuori la testolina, cara Sei su qualche torre? No, no Io scappo Scappo, scappo, scappo Oh Oh Eri sulla torre Che schifo Senta virare E poi, caro mio La torre rossa è mia No, no, no Tu non devi andare nella mia torre Non sono per team, eh Io ti uccido Sì, ma lo so che non sono per team Però io ti dico che è mia E tu lo devi rispettare, steff Ah, ok Perché se io ti dico che una cosa è mia È mia Ho saltato, guarda, così Guarda No, no, no Guarda il mio schermo Ferè, Ferè, Ferè Era bellissimo Pum E ti ho preso in testa Secco Che schifo Poi davvero schifo Mamma mia Fantastica Ok, questa la posso mettere a posto Stiamo sparando tutto il tempo Ora facciamo il pompa Partiamo dal pompa normale E poi iniziamo a cambiare fisso le munizioni Per vedere come funzionano E come vanno Sarà interessante Quindi munizioni rosse classiche, giusto? Troppo divertente, sì Sì No, è proprio bella Questa modalità che abbiamo creato È davvero bella, bella, bella Hai notato che rispetto al fucile a pompa normale Questo è tipo molto più moderno Sì E quindi penso che spari anche più in fretta Sembra, sai quale sembra Il nuovo pompa che hanno aggiunto su Fortnite È vero Lo ricordo un pochettino È vero, è vero Per lo meno dall'immagine Quindi il concino lo ricorda Vai Qua ovviamente io me la gioco a correre e saltare Perché sinceramente con un bel pompa E sono pure invisibile Direi che è la cosa migliore Ok Io vado senza paura, Steph Senza paura Contro gli infami che si nascondono nelle torri Eccolo Boom Boom È fortissimo Io ho colpito la colonna È infatti È difficile Credo che col fatto che poi non possiamo avere neanche le armature Ci facciamo più facilmente il one shot Ho notato Hai trovato il fucile? È qua No, no, no Secondo te ti vedo Mi mette già pure questo Ok No sì, ho notato È molto più difficile Perché giustamente L'altra volta avevamo un'armatura Ora se la metti Esatto Non ha senso il nostro traversamento Quindi il one shot è molto più facile Ok, pronta a aprire il secondo round di pompa normale Sto ricaricando E si sente Fai un casino Fai un po' silenzio Vai, Steph Ok Lo uccido Lo uccido Non può essere andato lontano Ma è certo che sono andato lontano Non può essere andato lontano in così poco tempo Ok Che schifo Ti ho visto Scendi giù Scendi giù Non scendo Non venire Assalto Porca miseria No, per... Scendi Schifoso Invasione Uccisione Questo è stato bello Questo è stato bello Ho preso la col... Non mi ero accorto che sopra avevo una col... Fede, smettila Stai com'è, ci ho preso gusto, Steph Scusa Dicevo, non mi ero accorto che c'era questa cavolo di colonna qua Porca miseria Ma mi hai rubato i colpi No, ne ho 25 uguali Oh, ma sei terribile Non ti ho preso nulla Ma che vuoi? Poi si chiede nella tua cesta Vai nella tua cesta e ricarica Allora cambiamo i colpi Ok Allora, aspetta Aspetta, appena ricaricato questi Spero che non mi crei problemi Vediamo Vediamo Ok, sì, basta che Premier Gli arancioni? Sì, quelli incendiari Ok, vai Quindi vuol dire che se cittiamo Ci mettiamo a fuoco Ok Ok, Consolini Ma me l'ha ricaricato con tutti i colpi, Steph Consolini Preparatevi per il Premier Ok Forse ti Ti conviene togliere quelli rossi Eh, come li tolgo? Te li metti nella cesta Silenzio Preso Oh, ma devi star calma Oh, calmati tu Chiedi a fuoco a tutto Oh, ma calmati Chiamo i pompieri Mi ricarico No, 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 no Non vale a spegnere il fuoco, eh Non lo sto spegnendo, Steph Ok Sto bruciando pur di non spegnerlo Si spegne da solo dopo un po', però non lo sto spegnendo io Dove cavolo è? Dove cavolo sei tu? Perè? Sto cercando Porca miseria Si è spento il fuoco, hai notato? Si, te l'ho detto Dopo un po' si spegne nella pietra Si spegne da solo Ah, ah Ok Dove cavolo è finito? Stai in qualche torre, Steph? Stai in qualche torre? Ma Ok Ti ho visto Porca miseria Steph, hai un problema in base, comunque Non mi interessa al momento Si è bruciata la lana e c'è la base bucata Immaginavo Uh, ero dietro di te Oh, stavo ricaricando Ero dietro di te Ero dietro di te E Guarda che disastro Molta lana mi ha bruciato? Tutta Aspetta Fammi andare a vedere Fuoco, spegniti Eh, vabbè Eh, vabbè C'ho un buchetto là Devi fare un saltino Ok, quindi adesso tolgo le incendiarie Metto le esplosive Però aspetta, Steph, ho perso la mia arma E se ricarica A me le cambia tutte, comunque Ok Dove sono morta? Boh, lì al centro Eccola, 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 qui Perfetto Ma quindi, per esplosivo, cosa si intende? Per è? Eh Esplode? Esplode Parecchio Ma fa buchi Buchi, buchi, eh No Ho visto il buco che hai fatto prima Ma sei pazzo Hai visto? Ma è troppo Troppo buco Sono morta pure io Davvero? Ho fatto un'esplosione talmente grande No, è illegale questi proiettili, Steph Sì, smettiamo di usare Perché ho ucciso te, ma sono morta anche io Cioè, non è possibile Guarda che casino Però ti avevo beccato alle spalle Quindi, punto mio, caro Steph Tieni Punto mio Tieni Grazie Ok Andiamo a mettere le ultime munizioni Che sono quelle Anzi, no Passiamo alla Desert Eagle Ok, dai Per cambiare Sì, ci sta Esatto Esatto, esatto Tanto Immagino che mettano veleno come danno Ma ci wonshotiamo talmente tanto Senza armature Che non ne abbiamo bisogno Quindi Desert Eagle Mi prendo tutti i miei fantastici colpi Pur io La inizio già a ricaricare Me la tengo qui Così mi posso anche nascondere Pronta? Sì Via Ok Ok Pi, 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 pi Ok, bucchi, Steph Se finisci di sotto Tu sei morta Tu sei morta Tu sei morta Dov'è? Dov'è la migliacca? Uh, ma ha visto Dove? È anche colpito, cara Dove? Sei in qualche torre? Ahà Sei in qualche torre Ti ho visto salire su quella rossa Uh È difficilissimo Ma che sei pazzo? Mi hai colpito Sì Aiuto Devo ricaricare Boom Boom Sta scappando Bigliacca Metti la testa fuori Cavolo Sono diventata fortissima Cavolo che male Comunque senza mirare Qualunque arma È tutto senza mirare Certo che è tutto senza mirare Se miri Undi No Avevo mezzo cuore Accidenti Avevo mezzo cuore Accidenti Che male Fere Che male Sì Prima cosa per questo video Speriamo che vi sia piaciuto Nel caso fatecelo sapere Che continuiamo a farlo Fatecelo sapere Se volete vedere Con altri materiali Con altri tipi di armi Tanto abbiamo all'incirca Tutte le armi esistenti Nel mondo Quindi proponeteci voi E ci fermiamo così E ci fermiamo